Beh ragazzuoli, quella che state per vedere è una bella serata di ignoranza tra me, Alex, Enigma e Cristian. Quindi io vi auguro una buona visione! Basta, adesso basta, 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 basta! No! Sì! È certo! È no! Ho iniziato uguale alla prima, uguale, identico! No, con questo schiva! Poi! Tieni occupato Mungio! Tieni occupato Mungio è che c'è una leggenda che sua mamma gli tirava le sberle e le schivava. Sperivava c'è una mamma la schiva. È vero, posso confermare. Gli lanciano qualcosa a scuola, oh prendi al volo, schivo. We don't get time. We stay! Oh, fermalo! Porca matone! Sì! Hai rotto il cazzo! Stai facendo! Mungio! No, Mungio, Mungio, Mungio! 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 Oh, che... Vai! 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 Ma dai! Ma dai! Ma dai! Porca madonna! Minina! Vai, vai, vai! Prendi il sacco! Prendi il sacco! Prendi il sacco! È la tua vita! È la tua vita! Ok, io tolgo le cuffie! Ma... Zac! Zac! Lo stemmio! Scusa! No! Oddio! Sono io! Fai schifo! Musho, lo musho Oh, che vuoi La musho L'avrei mai sentita questa, secondo me Oh, lo manco Ma cosa vuoi fare? Ritit Ritit Non lo faccio io Oh, Kofi Non è che vissuto che lo fanno gli altri Dei fa pure tu, eh Non si ma tanto Non abbia attributi, tragico C'è la piccola e lo musho No Sei arrivato un po' in ritardo Con questa battuta, sai È un pazzo Aiuto No, è che sei arrivato in ritardo con questa battuta E' fermo, Zacca è mio, Zacca è mio Zaccafron è mio Bravo, Miramogio Miramogio Tu sei Zaccafro Due day Ma siete svegli, porco Ma vaffanculo come? Sei rotatoria in aria Rotatoria in aria Tenta, mo Ah Ah, ha usato me come trampolino È il capitano dell'America Il trampolino Lasciami Zaccafro Lasciami Zaccafro Il capitano dell'America Il capitano Il pompiere Paura non ne ha Vai, schiena Schiena, schiena mojo Schiena mojo Vai, schiena mojo Schiena mojo Io ho fatto la fine Schiena mojo Schiena mojo No Dai, io spengo tutto Ok Oh Perché fanno i fuochi da me? Hanno sentito le mie battute Sulla musciola Gli sparano in cucina Cazzo In questo momento Ci saranno tantissimi Perché fanno i fuochi da me? Gli scenderà in cucina C'è il suo mamma Che lo fa Oddio Mentre fa la pasta È cotta È cotta Marca madonna Mi stanno i fuochi in casa È cotta È cotta Mi fate finire subito Sì, non c'è scrivete Sto ridendo Ok, che culo Dai, non c'è scrivete È cotta È cotta Forca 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 Forca, la donnina Sto piangendo È cotta È cotta È cotta Che bello però Mi è arrivata una lacrima in bocca Ho detto bello Sputato dappertutto Anche sul tema Io non vinco niente Ho giocato No, è peggio Aiuto No No, coffee Coffee È cotta È cotta È cotta È cotta È cotta È cotta Perché Perché Basta Restiriamo Non c'è la fumaccia Ma dai Gli ho fatto la finale Me l'ha tolta Ma non c'è la pasta cotta Perché sparano i fuochi Davide È cotta Perché Dovremmo incongere la pasta alle 11 No, no, no Non sta facendo la pasta Facendo merenda Mi sono immaginato tutta la casa buia Con lei in cucina Che prepara gli spaghetti È un certo brinco È pronta È pronta I fuochi Al posto del timer I fuochi d'artificio Iniziamo Dora, non c'è che si è cazzato Ci vu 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 Non No È cotta Isarbitro Ma che è? Basta Ok Ok Sì! No! Vabbè Christian, ti amo! Ui... Ehi, dichimazioni! La seconda coppia! La seconda coppia, attenzione! E tu sei parte della prima! Cosa? Tu sei parte della prima! E qual è la terza? C'è la seconda! Che cazzo! Ah, il Re Chiara! Chi? Cioè, hai detto la terza coppia della Iwak! La prima Enigma Eval! La seconda qual è? Non ho detto terza! Hai detto terza! No, ma tu sei... Hai detto terza! Ma tu sei cotto! Ti sei... Sì, ti sparano i fuoco in quaggio! Io dopo qui sta vado, comunque! Ma no! Eh sì, c'è fighe telefono chiama! Cosa cazzo ho detto? Vai! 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 Aspetta! Caricati la Stavina prima! Caricati la Stavina! No! Non ti basta! Il telefono chiama! Il telefono chiama! Il telefono chiama! Telefono a casa! Non ce la faccio! Non ce la faccio! No! Non riesco a vedere niente! C'ho le lacrime che mi costruiscono! Non hai abbastanza stamina! Madonna putte... Madonna Calimero! Devi averlo al massimo! Cosa non capisci? Smanaggia il telefono chiama! Smanaggia il telefono chiama! E' Bronstromen! Meglio! Ma voglio! Sto i fuochi! Sto i fuochi pronti alla colazione! E' pronta la colazione! Dalle 11! Per domani è già parecchiata! Il cellulare mi chiama! Dai! Il telefono chiama! Telefono a casa! E Tilex per resto! Tu non hai capito un cazzo oggi di niente! Dovevi fare il libretto! Vedi? Così non te le copyrightano! Fai fatti! Sì! S covering! Dai ma! Allora! Oh! Che cazzo fa? Ho visto che l'ha tirata 7 calci! Un telefono che chiamo! nooo seiii oh via tienilo si si in base a chi chiama proprio ah incredibile schiavi tu c'è la tua voce appena registrata ho pure una buona idea chi nooo picchia moggio picchia moggio no oddio fanno i fuochi stavano sparando i fuochi d'artificio non so perchè adesso capisco che a campo danno di fanno altro che buon anno pronti spaghetti mezzanotte è pronta tu non riesci a capire un cazzo lo so che capisco un cazzo ma tu non hai davvero non capisci perchè continuiamo a ridere? non esserlo per il fuoco no no è pronta la ricotta si si ma che ricotta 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 che ricotta la ricotta la compra non entra con i fuochi con botta con petardo non riesco a respirare si sto ridendo come la caffettiera come una caffettiera come una caffettiera non mi spieghi perchè è come una caffettina non mi spieghi perchè è come una caffettina odio ti ripornati e non vedo un cazzo BASTA in tutto questo Christian mi stacca il caffè ma sai perchè hai detto così? perchè non lo sciolgo la tua padella e ti diventa burro aiuto madonna sennò ti giuro ho le lacrime che mi stanno bagnando leggete quel giorno dei chimper no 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 chimper non lo ricordate per favore no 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 almeno io no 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 madonna io c'è è cotta la ricotta sto cadendo è cotta la ricotta è cotta il new york bus sto pisciando ma si pisciando quello che hai detto tu che fa uno comprare la ricotta e tutti quei pochi dati picciano entra col petardo al supermercato al supermercato ha comprato la ricotta quello che gliela vende però hai comprato la ricotta a parto me coniandone sono incorporate con la ricotta sono il ripieno della ricotta e mi sentissimo no basta sto perdendo liquidi ci siamo disidratando enigma ogni cementerro che hanno detto è cotta la ricotta ti fanno una statua ad onore è cotta la ricotta ma aspetta alex ora ti devo fare una domanda importantissima è cotta la ricotta si tana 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 oddio santo lasciami cofi lascialo lascialo no bastardo la città subisci lui no perché me ne vado no sentivo già il cuscino è cotta la ricotta mo chiarà e i fede non capiranno mai che cazzo vuol dire no ma io continuavo a dirlo eh cioè no anch'io basta è più mica a un certo punto giocavo tipo un portrait è cotta la ricotta no tipo è piccione è pronta la ricotta no è cotta la ricotta vabbè si intanto o ormai adesso che faccia amore dammi tre parole è pronta ricotta è pronta la ricotta è pronta la ricotta è pronta la ricotta è pronta la ricotta è proprio un brano no ti giuro devo fissare un tot andami la foto dei litri no ma io non penso di non aver mai riso così tanto quello infatti ah vedi c'è c'è certa gente no ho proprio rischiato di soffocare un certo qui eh anch'io prima quando mangiavo cu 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 perché una volta io una volta lui l'ho lasciato se la vuoi finire con la tua finale io giuro che vengo a stuprarti giuro che vengo a stuprarti giuro che ti vengo bravo professione like my name no non vuoi essere accettata si ma si non ho detto che tornava te devi correre sempre christian cazzo eh si infidati christian serve correre oh l'ho visto no faccio lascia mi zack zack sei bravo perché ti non metti in mezzo che la subisci mitsubishi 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 No, ma tragic. Che buono. Che cazzo fa ancora qua? Che c'è la ricotta che sta per bruciare. Ah, figami!